Capito? Forse che cosa è uscito? Allora, è uscito un LH che fa l'inquinamento acustico. Praticamente perché gli Schiampani non potevi cioè, non è che potevi suonare. Potevi suonare nome in certi momenti, no? In alcuni momenti delle giornate. Io pensavo, pensa ai muezzini. Allora, dite, cacchiate ogni 4 ore, no? Pensa sono predi praticamente alla resta, il campanile ogni 4 ore a fare occhiantare Ave Maria, no? Come carabina li butti io. Cioè, se già adesso non si può suonare. Anzi, per caso, come che tu mi fai pensare, dato che siamo in chiusura, forse ne approfittare di questi ultimi minuti per fare un regalo a Mago Messo. Suoni su belle canzoni. Fatti un regalo tra Let's the Chiampanis e Muezzin. Ma lo sai? Non sai, ma la già la chitarra. Ma la chitarra, lei è un sottofondo. No, è vero, il Piotr non la mette su noi, no Piotr? Ogni volta si chiama un sottofondo, io sei obbligato praticamente a cantare, no? Obbligato. Grande Mago Messo, vai! Sentini dal paese un vigil spregherà par via di une campane che assune ma se fuar din don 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 el predi lavores el vigil invece no el pugne une lec che il di propiste no! No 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 vino all'ordini pal puar muezzin che chiamte tutta lì come un gardari Din din. Il miglior momento dalla puntata del che è per concludere proprio in Bielezza la nostra quarta puntata di Chiastro.